Ivan Coletta ha cantato è protetto dagli sbirri me lo devi trovare a qualunque costo ho capito o agli viva stai tranquillo Coletta ti terremo lontano da quella gentaglia lo devo fare almeno per la mia Roberta le faccio tutti i nomi tutti voglio uccidere non è un gioco si fa solo con necessità e presto avrei da giocare ma perché non è venuto da noi? perché non ha denunciato? paura delente che altro? che cosa vuoi di più della mia vita? tu non sei la mamma io voglio essere sincero con te noi stiamo per uscire di qua lo sai dove sono stata l'altro giorno? a scuola ho parlato con i professori no io accetto un cazzo no io non accetto un cazzo però ricordati la vita ti dà sempre una seconda possibilità credimi stai tranquillo sarò puntuale nei pagamenti te lo prometto io non devo darle nulla ho fatto una scelta e non torno indietro per te è una scelta impossibile impossibile no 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 no